Lettura del commento al Vangelo di giovedì 19 maggio 2022 a cura di Don Luigi Maria Epicoco. Anche io ho amato voi, rimanete nel mio amore. Rimanere nell'amore è forse il programma di tutta una vita. Infatti, credo ognuno di noi fa esperienza di come la vita divenga impossibile quando si è fuori dall'amore. Ogni volta che non ci sentiamo amati, tutto perde gusto, anche la cosa più bella, più scintillante, più ambita. È l'amore che dà colore e significato alla vita. Rimanere nell'amore è ciò che rende la vita degna, e Gesù non si limita semplicemente a ricordarcelo, ma a offrirci il suo stesso amore come il luogo vero in cui rimanere. La domanda allora sorge spontanea: come si fa a rimanere nel suo amore? Se osserverete i miei comandamenti, rimarrete nel mio amore, come io ho osservato i comandamenti del Padre mio e rimango nel suo amore. Solo quando rimaniamo nei suoi comandamenti possiamo dire anche di amarlo. E questo non va frainteso con una condizione etico o moralistica. Osservare i comandamenti significa prendere sul serio ciò che il Signore ci dice e ci indica come bene. Quale amore può essere chiamato tale se la parola dell'amato non è presa mai sul serio? Se tu ami qualcuno, allora ciò che qualcuno dice per te conta, ha un peso, è decisivo. Se la parola di chi dici di amare non è decisiva, allora significa che non c'è amore. Oggi dovremmo domandarci quanto peso diamo alle parole di chi ci ama, e a partire da ciò dobbiamo altresì chiederci quanto peso diamo alle parole del Vangelo. Leggere il Vangelo e provare a metterlo in pratica è la condizione vera dell'amore a Cristo, ma molto spesso noi cristiani, e cattolici soprattutto, non sappiamo nemmeno come è fatto il Vangelo, tolto qualche scampolo ascoltato di sfuggita in qualche liturgia. Sarebbe un buon proposito per oggi dare peso alla parola di Gesù e cercare di metterla in pratica. In questo sforzo si rimane con i piedi fermi nel suo amore. E da cosa ti accorgi che ciò è vero? Dalla gioia. Vi ho detto queste cose perché la mia gioia sia in voi e la vostra gioia sia piena.